Sinistra 5, in destra 5 due tempi, 150, alla ringhiera imposta destra 4 più, 150, alla casa destra 4 più, ai pali destra 4 lunga, in sinistra 3 intornante destro, 50, ritarda molto, sinistra 3, apri, 100, salto destra 4, 50, sinistra 10, tornante sinistro, destra 3 più, 30, destra 4 più, 30, sinistra 4 più, 20, imposta destra 3, apri, 30, imposta destra 3 meno, in sinistra 3 più, 30, sinistra intornante destro, 300 vai, al rail, sinistra 4 meno, 10, tornante sinistro, in destra 3 più, 100, destra 4 più, 30, sinistra 4, apri, 20, destra 4, in sinistra 4 meno, 20, tornante destro, 100, al rail, sinistra 4 più, 2 tempi, 20, imposta destra 3, apri, attenzione, stai destra, chicane. Seconda, 30, sinistra 2, 50, imposta destra 2, chicane, 300, stai a destra, chicane. Dove sono? Eh, qua che c'è i cartelli, qua, qua, adesso, qua, ok, in destra 4, più, 50, tornante destro, c***o, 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 100, al cartello, destra 4 più, più, in sinistra 4 più, 30, sinistra 4 più, 100, tornante sinistro, 50, destra 4 più, più, in sinistra 4 più, in sinistra 4 più, 50, alla ringhiera, sinistra 3 meno, meno, scivola. Dove è? Io. Qua, 30, cartello, sinistra 3 più, destra imposta destra 3 più, 20, imposta destra 3, taglia poco, è alla casa, destra 3 meno, stai largo Tombino, in sinistra 3 sporca, in tornante destro, stai largo Tombino, 100, al cancello tornante sinistro, largo da seconda, 10, tornante destro, salto stai, sinistra, sinistra 3 più, destra 3 più, sinistra 3 più, 20, al cartello sinistra 4, 10, tornante sinistro sporco, destra 4 più, alla casa, salto sinistra 4, il tornante destro, 100, salto stai a destra, sinistra 3 più, 100, salto stai a destra, sinistra 3 più, non si vede, tornante sinistro sporco, largo da seconda, si vede veramente, 200, attenzione Fosso, destra 3 meno, sto seguendo la riga bianca io, destra 3 meno, 30, tornante destro, occhio che c'è, sinistra 3 più, alla staccionata, sinistra 3 più, buca, in destra 3 meno, in sinistra 3 più, 300, al cartello catene, sinistra 2, a vederlo il cartello catene, eh non vede un cazzo, aspetta qua, qua forse, in destra 3 più, sinistra 4 più, 50, molta attenzione sinistra 2, sporca, in destra 3 più, 30, ritarda sinistra 3 meno, sporca, scivola, intornante destra, destro, leva, sinistra 3 più, in sinistra 3 più, sporco, in destra 3 più, in sinistra sinistra 3, in sinistra 3 meno, due tempi, 100, destra 3 meno, in sinistra 3 meno, molta attenzione, 20, non si vede, sinistra 3 meno, 100, scivola, destra 2, salto, sporco, acqua, in sinistra 2 più, destra 3 più, sinistra 3 più, destra 30, tornante destro, scivola, ma non si può, io, 100, boom, l'ho attraversata, perché sennò non ci fermavamo più, eh ma dai, non, vabbè, dai, niente, sì, così per tutti, però zio cane, sì, però figa, speriamo che almeno la vaccavania sia un po' più bella, speriamo che almeno la vaccavania sia un po' più bella, speriamo che almeno la vaccavania sia un po' più bella,